C'è una frase che molti fotografi si ripetono, soprattutto quando si tratta di ritratto, di street e comunque di fotografare le persone. La frase è questa: il mio problema è che sono timido. E detta così sembra quasi una sentenza, sembra una cosa identitaria, sembra dire io sono fatto così e quindi mi blocco, quindi non riesco a fare certe foto, quindi pazienza. Però il punto è che molto spesso non è vero, molto spesso non ti blocca la timidezza, ti blocca il compito sbagliato. E questa differenza cambia tutto, perché se pensi che il problema sia il tuo carattere, allora ti senti condannato a convivere con quel limite. Se invece capisci che il problema è il modo in cui stai entrando nella situazione, allora quel blocco diventa correggibile ed è una differenza enorme. Perché quando sei lì, con la macchina in mano, davanti a una persona interessante o davanti a una scena che potrebbe diventare un ritratto forte, nella tua testa non succede solo una cosa, non stai solo pensando adesso faccio una foto. Stai pensando contemporaneamente, devo capire se posso avvicinarmi, devo capire se disturbo, devo capire come parlare, devo capire dove mettermi o dove ho la luce, devo capire che faccia fare e devo capire se sto sembrando strano e nel frattempo pretendi pure che quel momento esca una foto forte? Cioè stai chiedendo al cervello di fare 4 lavori insieme. È normale che ti blocchi. E allora la domanda giusta non è come faccio a diventare meno timido. La domanda giusta è qual è il primo compito che mi sto assegnando. Perché il primo compito è troppo grande, troppo vago, troppo carico di aspettative. Il tuo sistema si incepperà sicuramente, non perché sei debole, non perché non sei portato, ma perché stai partendo male. Secondo me qui c'è un errore enorme che fanno tanti fotografi, credono che il primo minuto serva già a fare una grande immagine, e invece no. Il primo minuto non serve a fare una grande immagine, il primo minuto serve a rendere possibile la fotografia. Questa frase va capita bene perché qui dentro c'è tutto. Prima ancora della foto c'è una soglia, c'è un accesso, c'è una microrelazione, c'è un ritmo da costruire, c'è uno spazio minimo di fiducia tra te e il soggetto. E se tu salti questa fase e pretendi subito il ritratto memorabile, stai mettendo tutto il peso del risultato sul momento più fragile di tutto il processo. È come voler fare il salto finale senza aver ancora appoggiato bene il piede a terra. Per questo, secondo me, il fotografo bloccato non ha sempre un problema di personalità, spesso ha un problema di sequenza. E questa roba è importante, perché il carattere non lo cambi in un pomeriggio, la sequenza invece la puoi riscrivere da subito. Per questo io non parlerei di un unico blocco, parlerei di almeno 3 blocchi diversi. Il primo è il blocco di inizio. Sai che vuoi fare un ritratto, ma non sai come aprire la situazione, non sai cosa dire, non sai come partire e quindi rimani fermo. Il secondo è il blocco di avvicinamento. Magari una frase ce l'avresti pure, ma senti addosso tutto il peso del giudizio. Hai paura di disturbare, di essere fuori posto, di risultare invadente, di sembrare uno che si sta infilando dove non dovrebbe. Il terzo è il blocco del primo scatto ed è quello più subdolo, perché magari riesci anche ad arrivare lì, riesci anche ad iniziare, ma poi vuoi che il primo frame sia già giusto, già forte, già leggibile, già tutto. E questa pretesa ti irrigidisce. Molti pensano che il problema sia il coraggio. Secondo me, molto più spesso il problema è la sequenza, perché se non hai una sequenza chiara, ogni passaggio pesa troppo. E allora la situazione non è diventare improvvisamente più estroversi, la situazione è abbassare il peso del primo passo. Io ragionerei con una struttura molto semplice, quasi banale, ma proprio per questo molto utile. Un obiettivo, una frase e 3 scatti. Un obiettivo, non fare foto incredibili, fai partire la situazione. Questo è fondamentale. Il tuo primo obiettivo non è creare subito l'immagine definitiva, il tuo primo obiettivo è ottenere un primo scatto neutro, semplice, respirabile, uno scatto che non deve stupire nessuno, deve solo rompere il ghiaccio. Poi una frase. Non una performance, non un monologo e non una recita da venditore degli aspirapolveri dell'anima. Una frase semplice, chiara, tua,
qualcosa che puoi dire senza sentirti falso. Per esempio, ciao, sto lavorando su una serie di ritratti essenziali, posso farti 2 scatti veloci? Oppure, è una presenza molto interessante, posso provare un ritratto molto semplice con te? Oppure, in un contesto più professionale, ti rubo 30 secondi, facciamo un primo scatto pulito e poi eventualmente ne proviamo uno un po' più costruito. La frase non deve essere geniale, deve essere praticabile e poi 3 scatti. Questo per me è il passaggio che libera davvero tanta gente, perché finché pensi al primo scatto come qualcosa che deve funzionare per forza, ti porterai addosso una pressione assurda. Se invece gli dai una funzione diversa, cambia tutto. Il primo scatto non deve essere bello, serve a rompere la tensione. Il secondo scatto serve ad aggiustare distanza, postura, asse del viso, presenza e ritmo. Invece il terzo scatto è spesso il primo scatto vero che otterrai. Capisci la differenza? Non stai più entrando nella situazione per tirare fuori il capolavoro in 3 secondi, stai entrando e costruendo accesso, stai leggendo la persona, stai rendendo la scena più abitabile. E questa cosa vale tantissimo anche nella fotografia professionale, non solo con gli sconosciuti per strada, perché anche quando hai davanti un manager, un artigiano, un cliente corporate, una persona che ti ha chiamato e ti sta pure pagando, non è detto che quella persona sappia stare davanti alla macchina fotografica. Anzi, spesso è tesa, impacciata, si sente osservata, si sente giudicata, non sa cosa farci con il proprio corpo, con le proprie mani, con la faccia. E sono sicuro che ti sarà già successo che ti chiede come si deve mettere, dove deve mettere le mani. Quindi, se tu parti male, irrigidisci tutto. Se invece costruisci bene il primo minuto, semplifichi tutto il resto. Ed è qui che secondo me il fotografo smette di pensarsi solo come uno che scatta e inizia a comportarsi come uno che sa gestire una situazione. Perché fotografare persone non è solo vedere, è anche accompagnare. E accompagnare non significa fare psicologia da biscotto della fortuna, significa sapere qual è il compito giusto in ogni situazione. All'inizio il compito non è stupire, non è dirigere troppo, non è cercare subito il ritratto manifesto da appendere al Louvre del proprio ego. All'inizio il compito è rendere la situazione più semplice da abitare. Questo secondo me è anche un ottimo esercizio per chi si sente bloccato. Per qualche uscita smetti completamente di misurarti sulle foto finali. Fai una cosa molto più utile, misurati sulla qualità del primo accesso. Esci con un obiettivo piccolo e chiarissimo, per esempio un 35 mm o un 50. Non tornare a casa dicendo oggi devo fare il ritratto migliore della vita, torna a casa dicendo oggi voglio fare 5 approcci puliti. Oppure oggi voglio ottenere 3 primi scatti, senza tensione. Oggi mi alleno solo a iniziare bene, perché il fotografo spesso si giudica sul risultato finale, ma cresce tantissimo quando inizia a giudicare meglio la qualità del processo. E il processo comincia molto prima del file finale, molto prima della post-produzione, molto prima del colore e molto prima della foto bella da pubblicare. Comincia nel momento in cui entri nella situazione. E allora la prossima volta che ti blocchi davanti a un ritratto, prova a non dirti subito sono timido, perché a volte quella frase non ti descrive, ti assolve, ti permette di chiudere il discorso troppo presto. La domanda più utile è un'altra: che compito mi sto dando in questo momento? Perché se il compito è confuso, troppo grande, troppo carico di aspettative, ti paralizzerai. Non perché non vali, non perché non sei portato, ma perché stai cercando di saltare 3 passaggi in uno. E qui sta il punto: tu non devi uscire per sentirti più sicuro, devi uscire con un compito più chiaro. Non uscire per fare il ritratto della vita, esci per iniziare meglio, esci per fare un primo approccio pulito, esci per ottenere un primo scatto semplice, vivo, senza mettergli addosso il peso di dover essere già tutto, perché tante volte la sicurezza non arriva prima dell'azione, arriva dopo, arriva quando smetti di pretendere troppo dal primo minuto. E adesso voglio una cosa precisa nei commenti: non scrivermi sono timido, scrivimi come ti blocchi davvero, scrivimi se ti blocchi all'inizio, se ti blocchi all'avvicinarti, se ti blocchi nel fare il primo scatto.
E se vuoi fare una cosa ancora di più, scrivi anche il contesto in cui ti succede, street, ritratto, amici, clienti, lavoro, perché nei prossimi contenuti voglio prendere i blocchi più ricorrenti e trasformarli in protocolli pratici, non in fasi motivazionali da biscotto della fortuna quando vai dal cinese, perché spesso non hai un problema di personalità, ma hai un problema di sequenza e quella per fortuna si può riscrivere. Ci vediamo al prossimo video.